Bruno, spazza, spazza! Bruno, cosce! Che due per la parte! Vai, dopo! Vittorio, sei centrale, Vittorio! Dai, oggi, dai! Dai, oggi, non vogliamo! Oh, tutti e due vicino! Dai! Sta meglio che a Piga e la buona! Sta nulla! Mata, mare! Mamma, lei! Lui, alla! Lui, all'a! Quello ! Vittorio! Oh, morì, che l'amore! Ti all'azionale! Ti all'azionale! Venza! Venza! Vittorio! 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 Buona, ma! Adesso, l'utorio! Buona, lei! Vittorio! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.